Signori e signore, buonasera. Porta d'emissore è lieta di presentarvi I sogni son desideri. Un viaggio nel mondo dei sogni che vi farà tornare bambini. Mamma, mamma, mi racconti una favola? Ma certo, amore mio. C'era una volta, nel più profondo dei mari, un mondo incantato. Mamma, perché non ti favoli? Non ci sono i problemi che viviamo ogni giorno. Sono così lontani dalla vita. Sembrano come sogni che non possono avvenirsi mai. Ma no, amore mio, ascolta bene quello che sto per raccontarti e vedrai che, come nella vita, anche in questa favola, con impegno e fiducia nel mondo, anche le sfide più difficili possono essere superate e i sogni possono avverarsi. Ricordalo bene. Va bene, mamma. Sono tutta vecchia. C'era una volta, nel più profondo dei mari, un mondo incantato, fatto solo di armonia, amore e felicità. I pesciolini potevano nuotare in libertà, i cavallucci marini, super colorati, mostravano fieri la loro bellezza e balene e animali di ogni tipo ballavano e alla sera si addormentavano al suono dolce e soave di una bellissima sirena. Sicuramente non vi ricorderete di me, ma io conosco ognuno di voi. Sono Niricus, mercante dei sogni. Nella notte guido i vostri sogni tra le fiabe più belle e vi spingo ad avere fiducia nel mondo, ad ogni età. Penso che un sogno così non ritorni mai più. E sono qui perché con me puoi sognare anche tu. Bravo! All'improvviso veniva dal sonno rapite e incominciava a volare nel cielo infinito. Dipinto di blu, dai vieni e sogna anche tu. E volavam felici più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Dai, seguitemi tutti in un viaggio tra sogno e realtà. Volare, oh, sognare, oh. Nel blu dipinto di blu, dai vieni e sogna anche tu con me. Dai, venite! Mazza quanto pesate! Oh! Venite! Seguitemi! Folletti! Dove siete? Aiutami, ti prego, questo cielo ormai è invivibile. Ariel, aiuto Ariel! Le alghe del tuo vicino
sulla terra a noi non pensare mai. Se poi ti guardassi intorno vedresti che il nostro mare è magro da oggetti strani che neanche sappiamo già. In fondo al mare, in fondo al mare, tra scogli e onde, se guardi bene ti accorgerai che al nostro cavallo marino, anche se ha fatto il vaccino, dalla sua coda la mascherina via più non va. Qua giù niente più com'era, nemmeno quel tuo che non so che cosa abbia in testa, sembra un astronauta, ma si tratta di un pallone, di quelli lì per giocare. Anche se un gioco non sembra di farsi a per soffocare. Oh no! In fondo al mare, in fondo al mare, la sabbia e conchiglie, se guardi bene tu puoi trovare buste di plastica e bottiglie dove si rischia di restare intrappolati e strangolati. In fondo al mare, in fondo al mare, in quel relitto la licia aperta uno prepara. Ecco che compare il salmone, ormai cliente abituale, con la cannuccia beve ballando un reggaeton. In fondo al mare, in fondo al mare, vivo in bottiglia che tu ti tracco, buttasti qui. Ehi, senti bello tu lassù, il nostro mare va di più, se c'è un rifiuto numero uno, quello sei tu. Se c'è un rifiuto numero uno, quello sei tu. Guardate un po' quello che c'è, niente adesso è più com'è, vi sembrerà non ci sia più via di uscita ormai, né tesori né ricchezze, niente più ormai brilla qua giù, se guardi tu non vedrai, oh, non meraviglie, gli oggetti più strani e curiosi, sono finiti tutti in fondo al mar. Vuoi un, come si chiama? Io ne ho 20. Ma lassù io andrò e un modo troverò. Che sia magia o stregoneria, fatta un mago o chiunque sia, e rimediare a questa, come si dice? Follia. Tutto da sola non posso fare, vorrei un aiuto per riportare in questo fondale là, come si dice? Gioia. Vorrei anch'io un mare che al sole splende, porta via con sé tutto ciò che ostacola noi, la libertà. Per cercare una soluzione ai problemi dell'oceano, un'altra principessa non riesce a trovare serenità. Il suo sogno più grande è quello di salvare il suo castello e l'intero regno da un altro grande male. Io avevo freddo, ora invece non ne ho più. È stato il sole caldo, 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 che ha fatto sciogliere il mio naso. E il mio corpo è diventato tutto un fuoco di cuore.
scalo. Ma adesso che torna l'inverno, sicuro non mi scioglierò. Il sole che splende in eterno, più lontano da me lo porrò. Ma questo sole caldo, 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 vorrei un inverno freddo, freddo. Senza sole io vivrei più felice qui insieme a voi. Questo sole caldo, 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 perché... Ciao, Paggio! A breve diventerò un piccolo laghetto di acqua. Cosa mi sta succedendo? Dimagrisco giorno dopo giorno. Le gambe sono stanche, le braccia sempre più sottili. Che caldo che fa. Se ti va, possiamo affrontarlo insieme questo viaggio. Certo. Genio,
Genio, dove sei? Genio, abbiamo bisogno di te. Genio, Genio, aiutaci. Oh no, qui non c'è nessuno. E al mio rientro Olaf si sarà sciolto completamente. No, Elsa. Guarda! E tu chi sei? Sono Oniricus, mercante dei sogni qui per servirvi. Ho sentito che avete bisogno d'aiuto. Ditemi pure. Noi in verità cercavamo il genio. E no! Il genio non c'è, è fede! Ma io posso risolvere tutti i vostri problemi. Che, vi fidate? Vabbè, ciao, principale! No, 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 no! È che... vede, signor... Oniricus. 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 Il mio regno subacqueo sta morendo. A causa dell'inquinamento, tutti gli abitanti delle acque stanno soffrendo. Sebastian vive in una bottiglia di plastica. Flander ha rischiato di soffocare in una rete. E ormai, in fondo all'oceano, c'è solamente tanta tristezza. E il mio castello di ghiaccio si sta sciogliendo. Ed Olaf, un pupazzo di neve, lui ogni giorno più debole. E se non facciamo in fretta, morirà? Ho io quello che può fare al caso vostro. Il tutto ciò che devi fare, il lato bello devi trovare. E se lo trovi, hop! Basta un po' di attenzione, più è il mondo resta su, ardo per l'onda giù, ardo per l'onda giù, e basta un po' di attenzione, più è il mondo resta su, ardo per l'onda più giù. La quotidianità noi impariamo a riciclare, la problema, c'è bisogno dell'attenzione, della collaborazione da parte di tutti voi, nessuno escluso! Ora ascoltate, questo mondo è un incanto, basta poco per renderlo perfetto anche per te. Quello che tu farai qui rimane per sempre, un tuo sbaglio incosciente ci ha portato fino a qui. Il mondo è tuo, non si può continuare così. Se cambio io qua giù e tu laggiù, il mondo è tuo per sempre. È sorprendente, sai perché? Se guardo fin lassù, è un cielo blu. Che dolce sensazione lascia in me.
è quasi l'alba. Presto si sveglieranno. Ma attenzione. Buonanotte!